Credo di amarti. No, tu non mi ami. Ehi, Marcus. Mi dispiace. Per prima. Sì, è vero, ti stavo evitando. Sono stata una stronza, io. Non volevo che tutti scoprissero che... Sta tranquilla. Non importa. No, sono stata una stronza. Non hai fatto tutto da solo. Ho mandato io quella foto. È che... Non vorrei mai rovinare le cose con Max e le altre. Ho capito. Saremo amici, ok? Amici? Complici? Compari? Credo di amarti. Cosa? Ho cercato di combatterlo, perché, insomma... Ehi, là. Ma io... Io penso a te sempre. Più di quanto dovrei. Io amo anche Hunter, tanto. E questa cosa mi sta disorientando, ma... Io penso a te continuamente. Non voglio essere come i miei. Non voglio fuggire da questo. Ti amo. Quindi... Ho detto molte parole importanti, ma... Non me ne pento, perché... Perché l'amore è innegabile. Quindi... In realtà, ora me ne pento. Mi rimangio tutto. Io sto morendo. Che ci fai qui? Devo andarmene? Sì. No. Mi piace svegliarmi qui con te. Perché sei ossessionato da me. No, hai ragione, è così. Proprio non capisco. Perché tutto deve diventare così terribile. Ogni volta, sempre. È la teoria del libero arbitrio su uno spettro teologico. E secondo il buddismo, solo soffrendo conosciamo la felicità. E poi la gente è stronza. Ave un nickname. Come... Garcus? No. Come un modo in cui mi chiami. Allora, pasticcino? No. Una cosa carina, come... Orsetto Poo. Ma sembra un po' Pupù. No, non Pupù. Mi piace, è carino. Una Pupù. Una faccina da Pupù. Perché fai così? Ok, no. Mia Pupù. Mi hai detto che mi avresti sempre amata. Giusto, hai detto che mi avresti amata oggi, domani, per sempre. Hai detto che sono importante per te. Sì. L'hai detto, sono cose che hai detto tu. Lo pensavo davvero. Allora che cosa è cambiato? Che cosa è cambiato? Dimmi cosa ho fatto di sbagliato. Ti prego, dimmelo. Che cosa c'entra questo? Tu non hai fatto niente. Niente, sono io. Mi hai detto che mi avresti sempre amata. Giusto, hai detto che mi avresti amata oggi, domani, per sempre. Hai detto che sono importante per te. Sì. L'hai detto, sono cose che hai detto tu. Lo pensavo davvero. Allora che cosa è cambiato? Che cosa è cambiato? Dimmi cosa ho fatto di sbagliato. Ti prego, dimmelo. Che cosa c'entra questo? Tu non hai fatto niente. Tu non hai fatto niente. Sono... Sono io. Non sono sicura di come andrà a finire. Ma voglio che tu sappia che sono qui per te. Delle cose brutte non mi importa. Io ci sono. Non devi. Ok, sto perdendo di vista il perché ora sono qui, quindi farò da sola. Tu sei... Cosa? Sta zitto, va bene? Girati. Grazie. Grazie.